Donna allo specchio, Tiziano a Milano. A cura di Valeria Merlini e Daniela Storti. Schira Editore. Donna allo specchio, Tiziano a Milano. Gli sponsor Eni, Louvre. Con il patrocinio del Ministero per i beni e le attività culturali, sotto l'alto patronato del Presidente della Repubblica Italiana. 2010-2011. Palazzo Marino apre di nuovo le porte ai cittadini milanesi e a tutti i visitatori che amano l'arte. Dopo il successo dello straordinario dipinto La conversione di Saulo di Caravaggio della collezione Descalchi nel 2008 e del San Giovanni Battista di Leonardo del Museo del Louvre nel 2009, quest'anno l'esposizione è dedicata a Tiziano. La donna allo specchio, dipinta da un giovane Tiziano Lucelli intorno al 1515, è un'opera ai vertici della sua produzione per raffinatezza compositiva ed eleganza cromatica. Una figura che rimanda al Rinascimento per la simbologia rivolta alla centralità della persona. L'intimità di questa scena di vita domestica offre un'immagine di donna assoluta e al di fuori del tempo, una bellezza emblematica e consapevole, ma anche un magico spunto introspettivo che è favorito dal contrapporsi delle visioni specchiate. Genera un'idea di femminilità a tutto tondo, incredibilmente moderna. Secondo una consuetudine ormai ampiamente collaudata, l'esposizione nuovamente ospitata nella Sala Alessi intende valorizzare il dipinto in senso monografico, fornendo al visitatore uno spettro diversificato di punti di vista allo scopo di arricchire la percezione dell'ambiente culturale che generò quest'opera straordinaria e il fascino del suo autore, che fu profondamente legato a Milano, grazie all'ausilio dei testi scientifici che completano il catalogo e al confronto vivo e umano con storici dell'arte ed esperti presenti in sala per rispondere alle domande e alle curiosità del pubblico. Si intende mettere in risalto la preziosità e l'importanza di questo capolavoro, secondo una formula di indagine profonda e di attenta analisi che si focalizza non tanto sul confronto con altre opere, ma sulla chiarificazione di ogni singolo aspetto dell'opera in questione.
Certo che questo nuovo incontro con la bellezza sia un'occasione di crescita per la città e per tutti noi, sento il dovere a nome di Milano di ringraziare il Museo del Louvre, che anche quest'anno ci ha onorato della sua fiducia, e Deni, che sostiene e produce questo evento, opportunità aperta e gratuita di fruizione della grande arte nel mondo. Letizia Moratti, sindaco di Milano. L'esposizione del dipinto Donna allo specchio di Tiziano Vecellio, visibile presso la Sala Alessi di Palazzo Marino, rende omaggio a un grande maestro della storia dell'arte e della pittura veneziana del Cinquecento. Con questa mostra si rinnova il sodalizio tra il Comune di Milano e l'ENI in favore della valorizzazione dell'arte italiana, iniziato nel 2008 con l'esposizione dell'Apollo Descalchi di Caravaggio e proseguito lo scorso anno con il San Giovanni Battista di Leonardo da Vinci. Entrambe le esposizioni hanno riscosso un grande favore di pubblico e di critica. L'occasione di trovarsi a contatto diretto con l'arte di Tiziano attraverso un solo dipinto di raffinata qualità tecnica e di grande interesse scientifico, proveniente dal prestigioso Museo del Louvre, è preziosa sia per i cittadini di Milano che per tutti i visitatori italiani e stranieri. Un ringraziamento particolare all'amministrazione comunale, all'ENI e al minuzioso lavoro scientifico delle curatrici, che ci avvicina a uno degli artisti più importanti del nostro Rinascimento, testimone del genio italiano nel panorama culturale europeo. Sono certo che anche la Donna allo specchio di Tiziano, come già le altre opere esposte in precedenza a Palazzo Marino, grazie alla felice formula di collaborazione pubblico-privato, saprà suscitare l'interesse, la curiosità e la sensibilità di chi andrà ad ammirarla, restituendo un grande successo alla mostra. Sandro Bondi, Ministro per i beni e le attività culturali. La Donna allo specchio è un capolavoro della giovinezza del pittore veneziano Tiziano. Eseguita a qualche anno di distanza dalla morte di Giorgione, l'opera risente ancora fortemente dell'influenza dell'amico e maestro, sebbene la ricchezza della tavolozza e la raffinatezza degli effetti chiaroscurali già lasciano intravedere lo straordinario talento del giovane Tiziano. L'armonia della composizione dei colori esalta la bellezza della giovane donna dall'aria sognante. Il volto reclinato, gli occhi azzurri, i capelli biondi sciolti ondulati, l'incarnato chiaro e le spalle nude sono tutti dettagli che caratterizzano l'ideale femminile in voga nella Venezia degli inizi del XVI secolo e rinviano alla passione del tutto singolare di Tiziano per i ritratti di donne. D'altro